nuovi dettagli della brillante operazione di polizia che venerdì pomeriggio ha portato all'arresto del 40enne Cristian Veneziani per detenzione di sostanze stupefacenti ai fini di spaccio. Nel corso dell'intervento è stata denunciata a piede libero per favoreggiamento anche la madre, Lorella Nordio, 59 anni. La donna ha opposto resistenza all'ingresso delle forze dell'ordine nell'abitazione di Calle Ponte Scarpa, non aprendo la porta di casa. Gli agenti sono tuttavia riusciti a entrare grazie alla copia delle chiavi detenuta dal figlio arrestato. Inoltre, Lorella Nordio ha cercato di sbarazzarsi in extremis di denaro contante e cocaina, gettandola nel water, ma i poliziotti del commissariato di Chioggia sono riusciti a recuperarla in tempo. In casa Veneziani sono stati ritrovati circa 1,4 kg di marijuana, 1,1 kg di hashish, 500 g di cocaina, 9.000 euro in denaro contante, materiale per confezionare e pesare le dosi. Il tutto era debitamente occultato in vari ambienti della casa e del garage. Viene così inferto un duro colpo all'importante e organizzata attività di spaccio lungo Rivavena, che vedeva il bar Al Bacaro, riconducibile ai veneziani, quale luogo di contatto e scambio delle sostanze stupefacenti contro denaro fra il venditore e gli acquirenti. C'è irritazione in comune per le dichiarazioni del consigliere forzista Beniamino Boscolo riguardo le due sentenze del TAR relative alle farmacie claudiensi. Il disposto reca in capo all'amministrazione la responsabilità di operare attraverso una delibera di giunta anziché del Consiglio, secondo una giurisprudenza consolidata del Consiglio di Stato, senza che vi siano conseguenze per le imprese mediche coinvolte. Il consigliere Beniamino Boscolo, prima di gridare al fuoco, paventando fantomatici risarcimenti danni per spostamenti illegittimi, dovrebbe prima essere sicuro che il fuoco ci sia, afferma il sindaco Alessandro Ferro, che continua. È sufficiente infatti leggere con attenzione tutta la sentenza del TAR per scoprire che non c'è una riga e nemmeno una parola che evochi presunti danni, ma semplicemente il Tribunale precisa che il Consiglio ha deliberato su una materia di competenza della Giunta e che sarà quindi sufficiente convalidare con una nuova delibera di Giunta la zonizzazione delle farmacie, cosa per la quale gli uffici sono già al lavoro affinché il provvedimento arrivi quanto prima sul tavolo della Giunta stessa. Secondo Ferro, la delibera di Consiglio è stata fatta solo per un eccesso di zelo e di trasparenza, portando in discussione il provvedimento in Consiglio, quando invece sarebbe stato sufficiente una delibera di giunta e per di più a porte chiuse. Caustica la chiosa del primo cittadino. Sarà stata forse per la calura di questi giorni, ma questo mi pare un evidente caso di opposizione strumentale e allarmistica, che rispedisco doverosamente al mittente. Per l'approvazione del piano farmacie, il Comune aveva seguito l'iter procedimentale delineato in tema da un'importante sentenza del Consiglio di Stato del settembre 2014, procedura utilizzata in questi ultimi anni da numerosi comuni italiani. Nei primi giorni della prossima settimana sarà velocemente adottata, in ottemperanza di tali ultime sentenze, una deliberazione di giunta che approverà, con effetto ex tunc, cioè senza modificare i diritti delle farmacie che si sono sinora adeguate al nuovo piano, la pianta organica dislocata nel territorio comunale, senza introdurre alcun elemento innovativo a quelli attuali. L'assessora al commercio Angela Deste annuncia tuttavia una seduta di commissione. Le sentenze bisognerebbe saperle leggere o quantomeno avere l'accortezza di farsele spiegare da chi di competenza. Il consigliere Boscolo e tutti i firmatari della richiesta di commissione saranno contentati quanto prima. Avranno una dettagliata spiegazione delle sentenze, dell'infondatezza al dettaglio delle dichiarazioni rilasciate alla stampa e in più percepiranno anche il gettone di presenza. Il forte maltempo che ieri, nella seconda metà del pomeriggio, si è abbattuto sulla pianura e sul litorale veneto ha avuto conseguenze molto pesanti a Padova e nella riviera del Brenta, con alberi caduti lungo la Romea, in località Rosara, appuntamenti all'aperto saltati, parchi allagati e strutture divelte. Appena migliore la situazione a Chioggia e a Sottomarina, anche se le rive sono state sferzate dal vento forte. Una imbarcazione della Lega Navale Italiana, modello Comet 701, che era ricoverata alla Darsena Monte Carlo in zona San Felice, ha rischiato di affondare quando, una volta rotti gli ormeggi, è andata a cozzare contro l'imbarcazione ormeggiata in adiacenza, procurandosi diverse falle con relativo imbarco d'acqua. Grazie al pronto intervento dei soci della Lega Navale, lo scafo è stato tratto in salvo e condotto al cantiere sull'isola del Buon Castello per le operazioni di alaggio e svuotamento.
Nella giornata di domani il Comet 701 sarà definitivamente asciugato e riparato. Prendono il via stasera in Piazza Vigo, nel palco adibito agli spettacoli della Sagra del Pesce, i concerti del Summer Jazz Workshop, che per la 7ª volta si tiene a Chioggia nella settimana entrante. La manifestazione, curata da Veneto Jazz e dall'Associazione Lirico-Musicale Clodiense, coinvolge circa un centinaio di musicisti giovani e meno giovani, provenienti da tutte le parti del mondo, calati in città a perfezionarsi, ciascuno nel proprio strumento, e a prendere ulteriore confidenza col suono d'insieme. Li seguiranno i docenti americani della New School for Jazz and Contemporary Music, assieme a quelli del Conservatorio Venezia di Rovigo. E proprio i maestri saliranno sul palco di Vigo stasera alle 21:30 per un concerto di alta qualità e classe. Nel frattempo, uno dei migliori talenti locali, il chitarrista Luca Zennaro, ha ottenuto giovedì scorso nel prestigioso scenario del Teatro La Fenice un riconoscimento da parte di Veneto Jazz per il suo progetto Javascara, che si esibirà anche martedì 24 al Moai in lungomare Adriatico. E sempre in lungomare, ma all'Havana Pub, i corsisti del Jazz Workshop tireranno tardi a partire dalle ore 23 di questa sera con le loro jam session. Amici carissimi di Network Azzurra, buongiorno e buona domenica a tutti. Dunque, dopo la forte supercella temporalesca di ieri che tanti danni ha causato tutto intorno a noi, la situazione lentamente si avvia a un miglioramento. Un miglioramento che sarà sicuro e tangibile da domani pomeriggio, allorquando un anticiclone più forte e naturalmente posizionato in un altro modo prenderà possesso anche delle nostre zone in maniera più seria e ci accompagnerà per buona parte della prossima settimana, caratterizzandola da un punto di vista delle temperature più consone nel periodo di luglio e naturalmente anche con sensazione di caldo un pochino più accentuata. Ma quello che a noi interessa è la stabilità del tempo, che sarà quasi totale. Con oggi possiamo dire che anche le regioni meridionali lentamente si avvieranno a concludere questa lunga fase caratterizzata da un anticiclone piuttosto forte africano che ha naturalmente dato connotati estivi, ampiamente estivi, a tutte le zone centrali e meridionali dell'Italia. Per ciò che concerne dunque la giornata di oggi, si sta aprendo con temperature piuttosto bassine, con una fortissima umidità data appunto anche da correnti più fresche, ma naturalmente durante il giorno ci saranno spazio ancora per qualche nuvolamento, ancora per qualche temporale in discesa dalle Alpi e dalle Prealpi, ma che non dovrebbero toccare la costa. Tutto sommato una domenica che si avvia ad essere comunque positiva e che regalerà ampi spazi soleggiati, temperature che lentamente guadagneranno i 28-29 gradi. Quindi da domani nuova situazione meteo che ci accompagnerà per buona parte, come ho già detto, della settimana. Buona domenica a tutti e naturalmente buon divertimento.